La modifica della password del proprio account Aruba, ovvero della password associata allo username del tipo 123456-aruba.it, può essere eseguita dall'area clienti hosting managehosting.aruba.it, autenticandoti con lo username e la password che desideri modificare. Dopo aver inserito i dati, clicca su Accedi. Una volta eseguito l'accesso, apri il menu Utente, qui in alto a destra, e poi scegli la voce Cambia password. Si viene indirizzati sul pannello Reimposta password, dove è necessario inserire la password attuale e la nuova password, che deve rispettare i requisiti elencati qui sopra. Conferma la nuova password digitandola nuovamente. Scorrendo il pannello, vengono mostrati alcuni consigli di sicurezza e soprattutto il numero di cellulare, nel caso fosse già stato fornito, da utilizzare quando è necessaria la modifica e o il reset dei dati di accesso dell'account Aruba. Qualora il numero non fosse corretto o fosse cambiato, è possibile aggiornarlo. Quindi, salva le modifiche cliccando sul pulsante conferma e aggiorna i tuoi dati di accesso.